Nel giorno della Milano-Sanremo ad Arconate va in scena l'anticipo di Serie D girone A tra arconatese e sanremese. L'obiettivo è sempre quello, mantenere il secondo posto che i matuziani occupano stabilmente da parecchie giornate. I punti per i padroni di casa hanno valenza diametralmente opposta e sono ben 27 di differenza dai liguri, divario che si palesa fin da subito grazie anche all'avvio deciso della compagine di Lupo, un assedio già acclarato dal diagonale di Lobosco al quarto d'ora che termina lato di pochissimo. Lobosco, che non doveva essere della partita, e invece al minuto 28 la sblocca, anche se i meriti dell'ex argentina sono da dividere con Spinosa, che salva il compagno più classico dei cioccolatini da scartare e trasformare in gol. E a proposito di dolci, è un bom bom la parabola di Pippo Scalzi al minuto 36, amara per il numero 27 che centra il palo, dolce per Montanari e per tutta la sanremese, visto che il difensore trova il secondo centro in maglia matuziana. È un campanello d'allarme il contropiede arconatese non finalizzato da Gulina a fine frazione. Infatti le immagini di Nico Cosentino ripartono dalla semirovesciata di Vavassoro, che dopo qualche incertezza viene giudicata a rete dalla terna arbitrale, di cui in poi inizia la sagra dei gol sbagliati. Comincia Pippo Scalzi dal limite dell'area piccola, prosegue Spinosa che fa tutto bene ma viene disturbato al momento della conclusione, spara alto e addirittura rocambolesca la tripla occasione sanremese risolta dall'intervento di Bolchini in calcio d'angolo. Da un corner arriva anche la traversa colta in pieno da Videtta, ancora una volta con lo zampino dell'estremo locale. Non chiuderla è sempre un rischio, il rischio arriva con Manis che può solo guardare la girata di guadagno terminare a lato. Sul traguardo di Sanremo esulta alla Filippa ad Arconate la sanremese, che trova la 16ª vittoria in campionato, mangia 2 punti al Savona e blinda al secondo posto in attesa del derby dei due mari domenica prossima con gli odiati cugini del Sestri Levante.